Con Jakob Pullen nel motore, Bologna mette il turbo, batte nel derby Reggio Emilia, reduce da 5 vittorie consecutive e interrompe una striscia negativa che durava da 3 gare. 22 punti per il play con 5 su 6 da 2 e 3 su 5 da oltre l'arco. Una vittoria di fondamentale importanza per le bunere, ora più 6 su Biella, ultima della classe. La Trent Walter ha pagato un brutto approccio. Sotto di 16 dopo 12 minuti circa, gli uomini di Menetti sono rientrati a meno 4, ma a quel punto la Ocnoplast ha piazzato il colpo di grazia. Top scorer Troy Bell, l'esterno reggiano, è andato negli spogliatoi con 24 punti in 26 minuti, con 6 su 9 dal campo, 11 su 13 ai liberi, 9 falli subiti e 29 di valutazione. 22 punti per Donald Taylor, 13 per Andrea Cinciarini, 10 e altrettanti rimbalzi per Brunner. Dall'altro lato, ottimo Poeta, 12 punti, 6 falli subiti, 7 rimbalzi, 5 assist per una valutazione di 22. Stesso score per Steven Smith, che ha aggiunto 7 rimbalzi, 10 punti per Gaddefors. Bologna è stata quasi perfetta da 2, 23 su 33, 69,7% contro il 53% degli avversari, che hanno tirato con il 15% dalla grandissima distanza. In classifica la Ocnoplast sale a 16 punti, la Trenk Walter rimane a 26%.